Prima di tutto vennero a prendere gli zingari e fui contento perché rubocchiamo Poi vennero a prendere gli ebrei e stai attenzito perché mi stavano antipatici Poi vennero a prendere gli omosessuali e ho fui sollevato perché mi erano fastidiosi Poi vennero a prendere i comunisti e mi viene di si mente perché non ero comunista Un giorno vennero a prendere me e non era rimasto nessuno a protestare Poi vennero a prendere gli occhi